Sorelle e fratelli, buongiorno, ben trovati. Concludiamo oggi le catechesi sul matrimonio. La prima catechesi è stata dedicata al matrimonio secondo Genesi capitolo 2, versetti 18 a 24. La seconda è stata dedicata al matrimonio cristiano nei Vangeli. Alla luce dell'interpretazione di Gesù del testo di Genesi capitolo 2, versetti 18 a 24, abbiamo capito che l'unione coniugale voluta e istituita da Dio è una alleanza indissolubile tra un uomo e una donna. Nella catechesi di oggi vediamo ciò che dice San Paolo sul matrimonio e sul divorzio. Mi riferisco in modo particolare alla sua prima lettera ai Corinzi, capitolo 7. Nella prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, versetto 11, Paolo non parla del divorzio, ma di una separazione senza contrarre un secondo matrimonio. Le disposizioni di Paolo per gli sposi cristiani concordano nel loro contenuto con la direttiva di Gesù trattata dai Vangeli sinottici circa il divieto di ripudio. Possiamo leggere Matteo capitolo 5, versetto 32 e capitolo 19, versetto 9, Marco capitolo 10, versetti 11 a 12. E se succede la separazione, Paolo sottolinea che restano due possibilità alla donna, cioè restare nella condizione di non sposata, cioè non stare con un altro uomo, oppure la seconda possibilità, quella di riconciliarsi con il marito. Però Paolo ricorda anche al marito cristiano il divieto di ripudiare la propria moglie. Vediamo prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, versetti 10 a 11. Paolo mantiene il divieto del divorzio per gli sposi cristiani, rifiuta il nuovo matrimonio se succede la separazione e propone, se è possibile, una riconciliazione. Egli insegna che nel matrimonio cristiano è escluso ogni uso egoistico. Si esige invece il dono di sé. Vediamo prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, versetto 4. Nella stessa prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, lo stesso Paolo aggiunge: ma se il non credente vuole separarsi, si separi. In queste circostanze il fratello o la sorella non sono soggetti a schiavitù. Dio vi ha chiamati a stare in pace. Prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, versetto 15. In questo versetto Paolo parla di una unione coniugale tra un non credente o una non credente e un cristiano o una cristiana.
I termini fratello e sorelle erano all'epoca impiegati dai primi cristiani tra loro. Tra loro si chiamavano fratelli e sorelle. Si tratta dunque di un matrimonio misto, con una persona che non fa parte della comunità cristiana. Paolo sembra autorizzare il divorzio nel senso pieno del termine solo nel caso in cui la decisione di separarsi viene dalla parte non credente. Poi dopo la partenza del non credente o della non credente dal matrimonio, il cristiano o la cristiana è liberato o liberata dalla schiavitù di un marito o di una moglie non credente, la cui condotta di vita è contraria ai valori cristiani, religiosi e morali. Però Paolo non afferma esplicitamente il diritto di risposarsi per il cristiano abbandonato o per la cristiana abbandonata. Egli non esclude la possibilità che il coniuge non credente sia salvato, cioè trasformato dalla testimonianza di vita del coniuge cristiano. Tuttavia, Paolo non difende la separazione. Nei versetti 39 a 40 della stessa prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, egli sottolinea che il matrimonio è indissolubile finché non venga la morte a separare i coniugi. Gesù ha detto nei Vangeli che l'uomo non divida quello che Dio ha congiunto. Matteo capitolo 19, versetto 6 e Marco capitolo 10, versetto 9. Da parte sua Paolo precisa che solo la morte scioglie il vincolo matrimoniale. In questo contesto c'è un caso diverso, quello della vedova. Il caso della vedova è trattato diversamente riguardo al nuovo matrimonio. Paolo ha più compassione ed è meno duro rispetto ai Corinzi a cui si rivolge. Egli lascia alla sola libertà della vedova la decisione da prendere di sposarsi una seconda volta. Dopo aver presentato la possibilità che ha la vedova di contrarre un secondo matrimonio, vediamo prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, versetto 39. Nell'ultimo versetto, però, Paolo ritorna alla raccomandazione di rinunciare al secondo matrimonio. Dimostra che è meglio che la donna si mantenga nello stato di vedovanza. Vediamo prima lettera ai Corinzi, capitolo 7, versetto 40. Secondo Paolo, fa meglio a vivere vedova se una si sente che il Signore la chiama a vivere il suo stato come consacrazione al Signore e agli altri, cioè una vita messa totalmente al servizio di Dio e degli altri. Paolo considera la vedovanza
uno stato di vita che una può vivere con abbandono totale a Dio e amore pieno degli altri. Per capire le disposizioni di Paolo bisogna sapere che egli scrive sul matrimonio e il divorzio a quelli di Corinto che disprezzavano il matrimonio, la carne e la sessualità, che costringevano chi era vedova a non risposarsi, chi non era sposato a non sposarsi e chi era sposato ad astenersi dal matrimonio, cioè a separarsi. Paolo dunque ridà all'unione coniugale e alla vedovanza una valutazione positiva alla luce delle direttive di Cristo e un significato di amore e di dono di sé. Questo dono di sé si chiama amore. Per questo motivo in Efesini capitolo 5 versetto 25 Paolo propone ai mariti cristiani nel loro amore l'esempio del sacrificio di Cristo, cioè una vita che è dono di sé all'altro o all'altra. Egli intende dire che nell'amore dei coniugi, che è il loro donarsi reciproco, essi sono un richiamo permanente di questo donarsi di Gesù sulla croce per amore per l'umanità. In effetti, l'esortazione di Paolo in Efesini, capitolo 5, versetti 21 a 33, potrebbe essere riassunta così: il marito ami la propria moglie come Cristo ha amato la Chiesa e ha dato se stesso per lei. Parimenti la moglie ami il proprio marito come Cristo ha amato la Chiesa e ha dato se stesso per lei. Sorelle e fratelli, questo brano è di difficile interpretazione, soprattutto quando Paolo raccomanda la sottomissione delle donne ai loro mariti come al Signore e aggiunge che il marito è capo della moglie, così come Cristo è capo della Chiesa, lui che è Salvatore del corpo. Efesini capitolo 5, versetti 21 a 23. Nella sua raccomandazione che le donne siano sottomesse ai loro mariti come il Signore, Efesini 5 capitolo 22, la congiunzione come non ha solo un valore comparativo, ma ha anche e soprattutto un valore causale, perché è l'applicazione dell'affermazione del versetto precedente dove è scritto: nel timore di Cristo siate sottomessi gli uni agli altri. Efesini capitolo 5, versetto 21. Il timore del Signore non evoca la paura del suo castigo, ma allude al rispetto, alla reverenza, alla fedeltà, alla vita coerente alla volontà del Signore. La conclusione del brano precisa il senso
d'un modo di agire che corrisponde al timore verso il Signore. Nell'ultimo versetto Paolo riprende il tema del timore dicendo: la moglie sia rispettosa verso il marito. Efesini capitolo 5, versetto 33. Alla luce di questo ultimo versetto possiamo dire che sarebbe più un problema di subordinazione che di sottomissione. È la consapevolezza che ognuno ha il suo posto, in quanto il sistema giuridico dell'epoca stabilisce l'autorità del marito o l'autorità maschile e fa dipendere gerarchicamente la moglie da lui per grado e per autorità. Paolo non mette in discussione la gerarchia sociale del tempo, la quale crea i rapporti non egualitari tra uomo e donna, tra marito e moglie. La raccomandazione rivolta alle mogli cristiane potrebbe riguardare i comportamenti inappropriati nei confronti dei loro mariti. Paolo tratta prima della subordinazione reciproca in un contesto più generale, dicendo: siate sottomessi gli uni agli altri. Efesini capitolo 5, versetto 21. Poi di quella delle mogli ai loro mariti. Efesini capitolo 5, versetto 22. Ma per capire bene il senso della raccomandazione di Paolo, occorre sapere che egli scrive agli Efesini. Sappiamo che Efeso era la città della grande dea Artemide, il cui culto prevedeva la presenza di sacerdotesse. Le donne di Efeso erano dunque considerate più libere di quelle che vivevano altrove. Nel contesto di Efeso, Paolo non parla di sottomissione e di paura tra moglie e marito, ma di un rapporto di rispetto, escludendo i comportamenti inappropriati da parte della moglie più libera nei confronti del marito. Quando Paolo giustifica la sua raccomandazione affermando: perché il marito è capo della moglie, così come Cristo è capo della Chiesa, lui che è salvatore del corpo. Efesini capitolo 5, versetto 23. Lo scopo di Paolo è di fornire nel suo paragone un modello ideale al matrimonio cristiano. Egli parla del marito come capo della moglie solo perché stabilisce un parallelo tra il matrimonio umano e l'unione di Cristo con la Chiesa. Il matrimonio cristiano è dunque chiamato, secondo Paolo, a riprodurre il rapporto di Cristo con la sua Chiesa. In riferimento a Cristo, la parola capo esprime soprattutto la posizione di Signore e Padrone. In altri termini, come capo Cristo è per la Chiesa
fonte della sua vita e esistenza, motivo e fine della sua crescita. La Chiesa appartiene a Cristo e non può esistere e continuare a essere senza di Lui. Ciò non può essere detto del marito nei confronti della moglie. Inoltre, quando Paolo precisa a proposito dell'unione di Cristo con la Chiesa che Egli è il Salvatore del suo corpo, che è la Chiesa, questa precisione indirizza il ruolo del capo alla salvezza, cioè alla ricerca del bene della moglie, come fa Cristo per la Chiesa sua sposa. Paolo vuole escludere ogni uso egoistico e autoritaristico, mostrando che la funzione del marito è di condurre alla salvezza o al bene della moglie, seguendo l'esempio di Cristo. Da parte sua la moglie è invitata all'obbedienza, subordinazione come un servizio prestato a Cristo stesso. Paolo vuole dire che in ogni matrimonio delle membra della Chiesa è reso attuale non solo il rapporto coniugale istituito da Dio in Genesi capitolo 2, versetti 18 a 24, tra Adamo e Eva, ma anche e soprattutto quello redentivo e sublime tra Cristo e Chiesa. Tuttavia occorre sottolineare per concludere che il discorso di Paolo deve essere collocato nel contesto socio-culturale e nel sistema giuridico del suo tempo, che stabilisce l'autorità maschile. Nella società ebraica del tempo di Paolo è stata di solito assegnata alla donna una posizione di inferiorità rispetto all'uomo. Nei Vangeli invece non c'è una gerarchia nel matrimonio. Quando Gesù, parlando del matrimonio voluto dal Creatore, rilegge Genesi capitolo 1 versetto 27 e capitolo 2 versetti 18 a 24, c'è già un capovolgimento rispetto alla mentalità del suo tempo. Gesù ribadisce che in principio Dio li fece maschio e femmina. Vediamo Matteo capitolo 19, versetto 5. Gesù voleva dire che l'uomo e la donna sono perfettamente uguali nella loro essenza umana e nel loro valore o dignità umana. Mentre quando Paolo parla del matrimonio, seguendo il linguaggio del suo tempo, quello della superiorità dell'uomo sulla donna, il suo discorso lascia capire che l'insegnamento di Cristo non era ancora penetrato nella vita pratica dei primi cristiani cresciuti nella mentalità ebraica. Sorelle e fratelli, oggi non si può parlare della gerarchia nel matrimonio cristiano. Dire che l'uomo è superiore alla donna o la moglie è inferiore al marito
non ha più senso oggi. È una idea anacronistica. Nel matrimonio cristiano il marito e la moglie sono uguali, così come l'uomo e la donna hanno la stessa dignità umana. Sorelle e fratelli, per il mese prossimo e per il tempo di Avvento possiamo fare 2 catechesi sulla figura di Emanuele secondo la profezia di Isaia e secondo il Vangelo di Matteo. Grazie, buon ascolto a tutti.